Inizia il podcast di Pinocchio, tutti i giorni on demand sulle principali piattaforme. No, non lo so io che cosa volete aspettare. Buonanotte! Credo! Eh sì, eh! Allora, Diego, già torni oggi dalle vacanze. Faccio un bacione! Buonasera! Io sono entrata così, giusto per dirti, oh, allora... Ciao! Ciao! Bentornato, Diego! Grazie! Mi piaceva così, cogliermi in castagna, castagnoli. Mi trovo in forma, ragazze! Fresche, sai come ci trovi? Fresche! No, non truccate. No, invece sì, anch'io sono truccata. Io ho anche le ciglia finte. Orca, scusa. Vado via. Ma, Diego, puoi tornare in vacanza. Torna in vacanza, Diego. Fra, fammi dei segni. Ma sono truccate, si vede. Io ho solo le ciglia. No, io ho tutto, ragazzi, correttore, blush e mascara. Ce li avevi. Non ce l'ho più? Ecco, il calco. Poco. Eh, vabbè. E comunque, Diego. Il blush è sceso. Dai che oggi si canta! Adesso chiediamo anche il tema. In auto, dentro un treno, ho pure due valutari. Gli altri poi sono tutte belle. Mettila! Cosa mangiamo a cena? Restiamo a bere al bar. La sera è cominciata. Chiudiamo la giornata. Sì, è tutto a stare avanti. Sì, è tutto a stare avanti. Sì, è tutto a iniziare. Questo carinissimo, stupendissimo, squisitissimo, scioglino. Allora, prima buonasera, Vale. Buonasera. Buonasera, Mary J. Poi ciò che Diego è già in punizione. Buonasera. Buonasera. Io ho detto veramente con tutta... Cioè, non ci ho pensato. Peggiore la tua situazione. Ma parliamo di cantare. Oggi è una cantata. Parliamo di cantare. Praticamente stamattina con Emi siamo andati a fare un giro, una serie di commissioni. Dovevo andare a fare il passaporto nuovo. Dovevo andare... Insomma, dovevo fare un po' di giri per Milano. Sono andata a Lucky Music. Quelle robe... Sì, sì, sì. C'era musica in macchina e io facevo finta, per far ridere Emi e intrattenerlo, un caldo che si crepava. Abbiamo fatto il giro di tutta Milano. Sì. Facevo finta di sapere i testi delle canzoni. Ok. americane. Sì. Inventandoli. E ci è venuto in mente che è un buon tema per il giovedì, perché alcune canzoni le abbiamo imparate inventando le parole. Certo. Faccio un esempio. La Vale mi viene dietro. Sì. La Vale l'ha rifatta uguale come me l'ha fatta prima. È perché l'ho imparata così. Così l'ha imparata, capito? Tu ne hai una? We're living together, it still means a yes hole, we're living in the town down, to know, to be safe, it's the final countdown. Hai capito che cosa era? Sì, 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 sì. Non mi veniva, non mi veniva, non mi veniva. Comunque ce n'è tanti, ognuna la sua. Certo. L'unica cosa, noi possiamo mettere i vostri vocali in onda solo se non c'è un vento dentro di finestre aperte e soprattutto dovete abbassare il volume della radio. Vi chiediamo solo questo, poi vi mettiamo in onda, eh? Tutti. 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 Cioè, finché ci stanno. Eh, sì. 3-4-7, 3-4-2-5, 2-2-0, canzoni, imparate, ma non per forza in inglese, cioè magari sono canzoni francesi o spagnole, o giapponesi, o cinesi, cioè come vi pare? Imparate come le avete imparate. E da lì, poi, anche se magari uno ha imparato la lingua, la canzone la canta così. Certo. Aggraciuto Montemplier. Esatto. Ok. Pronti? Dai! Via! Binocchio è anche in podcast. On demand. Dove vuoi, quando vuoi. 17-14 minuti, Radio DJ, oggi è giovedì, si canta, canzoni imparate con parole inventate per stare dietro al testo, in una fase magari della vita in cui non si mastica la lingua, ma anche in altre... Sì! La fase in cui non si mastica l'inglese o un'altra lingua è una fase lunga, eh? È la vita. È la vita. E poi come le impari ti restano in testa. Ma certo. Allora, intanto vi posso dire che stanno già arrivando tantissimi messaggi, voglio dire adesso, lo dico una volta per tutte, mi piace molto la vostra assenza di ironia in questa operazione. Cioè, nessuno l'ha presa a ridere. No. L'ha presa a tutti seriamente. Quindi, finestre chiuse, volume della radio abbassato, registrato, mi ha dato il vocale al 347-342-5220. Andiamo! E va passi così all'infinito. Abbiamo fatto anche tutte le voci. Sì. Bravo. Proprio bravo. Bello anche questo è pillo, eh? Grazie. Amore, amore. Allora, lo diciamo, questa è arrivata tipo 100 versioni. Eh, perché la sigla di un grande... Sì, abbiamo suonato la prima che è arrivata solo perché, non perché era una performance migliore delle altre. No, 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 no. Per diritto d'arrivo, diciamo, ma era... La sigla di un telefilm visto in età in cui nessuno studiava la lingua e in cui era cantata la sigla. Nessuno studiava. Eh, Dossus Creek. Tu la guardavi? Io sì. E c'era la famosa attrice, di cui non vuoi mai sapere niente tu. La ex moglie di Tom Cruise. Esordiva in questo telefilm. E Doss. Voglio di noia. Andiamo avanti. Io amo queste molto brevi. Belle, molte, sì. Bello. Bellissimo. Bello anche questo. I got to be free. I got to be free. I get to be free now. No, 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 no. Basta. È la bella occasione, è anche... C'è offerta. Eh, sì. C'è la canzone. Certo. Comunque l'aveva fatta perfetta. Uguale. Andiamo avanti perché siamo murati, eh. Oh, and every day, oh, living on a prayer, take my hand and making us sing, oh, living on a prayer. Avete notato che non c'è ironia mai? No, per niente. Però questo era il testo uguale a Bon Jovi. Sì. Uguale. Sì. Sui we way you are, living la vita locca. Bravo. Sui we way you are, living la vita locca. Maravilloso. Sui we way you are. Sui we way you are. Poi qui cambia Ma non è la prima parte Che bello Adesso il gioco deve essere Quello che poi devi accantare Io la canterò sempre Suona meglio Potete provare quest'ultimo Un attimo Tutti eh Gioco il partito E si gioca così ragazzi Avete capito? 3 4 7 3 4 2 5 2 2 0 Stai ascoltando Il podcast di Pinocchio Grazie Emi per avermi suggerito questa puntata Perché mi sta piacendo da morire Devo dire una precisione Un entusiasmo Una serietà La gente ci canta le canzoni Nella lingua in cui le imparate Diciamo con le parole Come gli veniva Pur di stargli dietro Ma certo Ok Al 3 4 7 3 4 2 5 2 2 0 Velocemente anche al 3 2 Dobbiamo smistarne tante Ok Run to the hills Run for your life Ice Orca questo è difficile Proviamo Stai mi light Stai mi light Stai mi light Stai mi Stai mi Stai mi Bravo ragazzi E morirono. Per me qui è la tacca da superare. Ma è bellissima. Questa è una performance. Ragazzi, si vola. Radio DJ, la trovi anche in podcast. Allora ragazzi, è una puntata forte, ve lo dico. È una puntata del giovedì, quindi a Pinocchio si canta. Esatto. Alle 17.32 abbiamo già impallato il raccoglitore di messaggi. Ma voi continuate a mandarli perché poi ogni tanto lo scrolliamo e bravo, arrivano altri migliaia di messaggi. Cosa fate? Abbassate il volume della radio, chiudete le finestre, fate in modo di registrare in maniera abbastanza silenziosa. Cioè che si senta bene la vostra performance. Non peraltro, vi mettiamo in onda. È certo. Al 347 342 5220 le canzoni nella lingua in cui le avete imparate. Cioè, quello che avevate capito è per cantarle vi arrangiavate così. Tipo, abbiamo appena sentito la canzone che era la sigla di Never Ending Story, della storia infinita. L'abbiamo cantata tutti in un inglese inventato. Alcune però proprio le imparavi a memoria dall'inizio alla fine, sbagliate. Poi dopo non hai più tempo di riaggiornare. No! È anche un peccato. Allora, andiamo. Vado. And it's one for money, the truth for show. An evening and I go, don't you. Step on my blue space shoe. Brava. Bravissima. Informe. E noi siamo in una lavora di giro. Al Likin Bobo on there. A questo. Al Likin Bobo on there. Ti domande se si deramestomi star. Stamboi da le le. Era difficile, eh? Eh sì. Ognuno ha la sua versione, dai. Questa è la verità. E questo è il cavallo di battaglia con cui apriamo le section di karaoke quando siamo a Tokyo. Il marito dichiara, Masa, è il King e apre la serata con questa e la fa benissimo. Brava. Ma è giusto, Masa è giustissimo. You know I want now. You wanna start to stay with this one now. No, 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 no. Just when in this one now. Brava. E questo è difficile da imparare così però, eh? Sì. Eh, però è più bella la sua. Sì. La vorrei sentire. Sì, sì. Prego a metterla sopra. Sì. Che sogno. I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra. Abbiato. I'm going to my catastra, I'm going to my catastra. I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra. I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra. I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra, I'm going to my catastra. Brutto sto pezzo mamma mi potrei prendere fuoco è uno di quei pezzi che mi scatenano la furia che è in me comunque posso dire vale lui che la cantava Culi vogliamo risentirlo perché in visione del pezzo ancora di più forse sentiamo no e lui allora eccolo io faccio un viaggio robe di consegne sta consegnando delle robe mi faccio sto viaggio qua non so se è vero però mi piacerebbe adesso me la canta brava brava è così no brava è un po' la tua storia questo è il podcast di Pinocchio lo trovi on demand e puoi ascoltarlo dove vuoi quando vuoi allora ragazzi è un tripudio un entusiasmo un successo 347 342 25220 andiamo con la carrellata è giapponese mi dice qualcosa ma non mi ricordo ma mi risalgono ma mi risalgono dei Dragon Ball per il pasto fra un po' è una versina finale di storia della giapponese è una versina è una versina io non c'è zan a Moskido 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 adenaya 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 bello però adenaya è nulla fisso quell'segno ora nel telefono pere prossime volte dimi mo' E basta E no è tornato Ah lo dice Brasile Ro E questo per Da presto Bravissimo Si Ma non ce l'hai data Farina del suo sacco Meglio ancora Bene Sembra vero eh Anche secondo me Però noi Ignorando No lo sappiamo Cindy Lauper Si We are the world Cindy Lauper o Laura Pausini Dipende dagli anni We are We are the world We are the world We are the world We are the children We are the world To make a better day So let's start giving Mamma ragazzi Questa prima o poi Dobbiamo metterla E cantarla tutta Si Però questo è proprio Il senso Della puntata C'è una canzone Che ha avuto il mondo E nessuno capita L'hai visto tutte le parti Degli uomini Con la voce Molta bassa Come mai Non me lo spiego Orsola? Ha detto Orsola Stremma e sogli Orsola Ti è piaciuto Vali Sì molto Let it be Let it be Let it be Let it be Lady D In a leash wash Let it be L leash wash L leash I in a leash wash Proviamo Let it be Let it be Let it be I'm a leash wash Let it be Funziona? Sì Sì Oh up and down Come a body Let me feel You santate Me veron Che gron Are you ready? Mi ha preso la sprovvizza Non me la vedete Ma che bello Molto bello Quanti ricordi Ballavo per questo progetto musicale Hai so' i morti Mamma mia Mamma mia Mamma mia Let me go Hear everybody Everybody For me From me Tante personalità Anche che cantavano insieme Whenever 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 We want to be together One winner Will be me Di neste di my dear Di neste di my dear And all right And all right He got me way Loving me And I'm nesting Next to me And I really want to say Brava Brava Bravissima Ancora uno? Dai l'ultima E lei? Ancora È un'altra I love you be Whenever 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 Together I love you I love you In to be Ok Bravissima Binocchio È anche in podcast On demand Dove vuoi Quando vuoi 1749 Sapete che adesso Quando passiamo alle canzoni straniere Mi sembra che sono parole inventate C'è quei dischi originali È un po' così È il gioco di questo giovedì Canzoni che avete imparato con un adattamento vostro alla lingua E che continuate a fare sempre imperterritamente così Sì esatto Imperterritamente Imperterritamente Giusto Giusto A caso ma giusto Eh ma l'avverbio Sì Continuate a fare avverbio di continuazione Di coagulazione No Imperterritamente Di continuamente Continuamente Vado con un audio You know the day destroyed the night Night devised the day Try to run Try to hide Break on through To the other side Break on through To the other side Break on through To the other side Anche molto C'è Anche tanto precise C'è Eh sì Quasi giusto È quella sfumatura Che la rende originale Diciamo Ma l'avverbio di continuazione Ma l'avverbio di continuazione Ma l'avverbio di continuazione È una sfumatura Che la rende originale Brava Brava Stupende Che Che Pazzesche Adesso prego un attimo di silenzio Che eleganza Anche la raffinatezza della scelta Tutta per te Sì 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 Eh a casa di sta bimba Si sente roba buona È vero Bimbo bimbo Basta Ci fermiamo Un attimo 347 3425 220 Vi do le istruzioni Passate il volume della radio Se avete una finestra Un finestrino aperto Chiudete In modo da fare cassa Capito E la performance Passata in radio Funziona meglio Di cosa Delle canzoni Che avete imparato Sbagliando le parole Va bene Abbiamo ancora Un'ora secca Da fare Tirata Credo che abbiamo i messaggi Per farne Nove ore Eh certo Però continuate a mandarli Radio DJ È anche in podcast On demand Dove vuoi Quando vuoi Siamo ammurati Di gente che canta Canzoni In lingue inventate Pur di cantarle Certo Andiamo Vado Big city life We just get high With the moon Swat the dance On the other side Ok Hey Wild boys And you think You need Wild boys And you want To make Wild boys And you know And you're right Wild boys So we need So we need So we need Yum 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 Cause you're in a new town Na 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 Brava Bella Bella Please don't tell Don Melon And I didn't send a song Don Melon Bella Ditto Thank you You know You know You know what you're saying Dance But you know You wanna fall Trying to You say But you wanna Go no far Now she's unfair Says like an angel But she gave me Those words Now she's unfair Seems like an angel But you can't hear me Those words Now she's unfair Things like an angel Unforgivable sinner I need Oh, oh, oh Got you Bella che bello è quasi perfetto è troppo giusto siamo alla perfezione sai come gli è venuto in mente è anche questo che mi incuriosisce tanto la memoria fa così è pazzesco cantami una canzone quella ma vabbè vabbè la sigla di france guacchini infani no fruli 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 guacchini fruli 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 Questa è giusta Questa è giusta Se hai visto con il tuo libro Caminando E con carità di coquetta Con le ghialla del mio amor Con le ghialla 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 Ragazzi Tu sorries Ries Sin pesarte Al mirarte Bella Con le ghialla De mi amore Con le ghialla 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 Bravo Eh un bel lavoro Ultimo Vai La stessa Bravo Questo è il podcast di Pinocchio Lo trovi in demanda E puoi ascoltarlo dove vuoi Quando vuoi 18-14 Allora considerato che abbiamo già messo in onda Più di un centinaio di vocali Abbiamo almeno suonato la metà della Dalet Cioè di quello che noi abbiamo in archivio musicale Perché è l'occasione per spoderare Hit una dietro l'altra Eh ragazzi Andiamo allora Forza Sen denaro Ness o es Sen denaro Ness o es Che è Sen sin nabato Eh no È che è L'invio di denaro Sen denaro Sen denaro Sen denaro S o es S o es Only what you say You make it happy Purple rain Purple rain Purple rain Purple rain Ecco Purple rain Purple rain Questa da fare tutta è Ma questa è spaziale All right Eh sì Ma io lì la so La sai? Solo lì Come è che è? I don't want to get you I don't want to get you See the purple rain È vero la sai Giusto È qui I don't want to get you Wake up Bravo La Vale è regina di questo gioco Eh sì Va proprio incontrastata Eh ci gioco da anni L'ha sempre giocato questo gioco È vero È quello che non la freghi Capito? È vero Bravo I want it their way Ok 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 Ciao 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 L'hai fatta perfetta Stai per i bambini In macchina Stai dietro È tutta vostra Ehi Sanno anche il balletto i bimbi Sono quelle marimbe Sì A pentolone queste È vero? Vado Ancora? Eh beh Lasciagliano un attimo Stanno ballando Sto i sedili Diaggio E poi i bambini Chi la ballava da bambino Adesso ha 18 anni Ma i bambini Continuano a ballarla Sì È vero Basta Basta Ciao Ciao Bambini Ciao Shakira a lei è venuta in mente questa ha detto questa la so canto questa risentiamo perché dobbiamo dirlo come lo dice lui perché poi ne era l'inizio anche un altro aspetta me lo scrivo ok vai pronti bello mi piace una delle preferite I need you money don't die spin can never be for tomorrow carry on carry on carry on che bel camion i bambini dietro ne si scannano sono pomeriggi poppi là why a fee risponde la mano I'm like a bird I know you fly away I don't know where my soul is don't worry I don't know where my home is I'm like a bird 2000 eh anno 2000 mamma mia quella roba la ultimo bellissimo che bel gioco giocare solo questo i programmi di Radio DJ sono anche in podcast on demand dove vuoi quando vuoi voglio sentire il giro di basso era bello è finito l'altro glielo devo sentire è finito? no ciocca fa dai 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 cosa dai cosa che oggi ho una puntata tutta matta 18.33 stiamo cantando andiamo tanto è inutile spiegarlo coquette bravo 1,2,3,1,2,3,3 1,2,3,1,2,3,3 ah no è 1,2,3,1,2,3,3 eccolo bravo ma sta troppo bene play out è così è così guarda quelli che c'è c'è e beh oh mamma mi lascio tutto eh eeeh I wonder why I wonder why just a lemon and a lemon true true sky and on that I can see cosa? just a lemon lemon tree and I wonder bravo ah ah eh eh let's all chant ah ah eh eh let's all chant go barem non avevi capito più la mia adesso è chiaro let's all chant ecco adesso si and I will always love you and I will always love you and I will always love you I will always love you I will always love you love you I will love Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ma delle volte basta un accendio. It's not time to make a change, just relax, take it easy, you're still young, that's your fall. Ma questa è giusta. Non mi ricordo più. Ah, non mi ricordo più. For free, freestyler, waka maka for, straight for to get to my own. Madonna che stile, che stile guarda. E' venuta in mente questa, lui. Waka maka for. Questa è la sua. Che fuckaboo. Bravo, Vale. Partiti in upro. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. a Firenze c'era anche Jack Fruscian l'ho visto a studio aperto ha fatto il servizio solo per dire Jack Fruscian Michelangelo l'ha fatto il servizio il nostro ex segista per la punta di diamante di studio aperto dei servizi di studio aperto che tu guardi come se fossi la zia questo è il Michelangelo adesso ogni tanto va anche in video io quando lo vedo in video lo chiamo risponde un giorno lo chiamiamo lo chiamiamo una volta a dargli noia vi ricordate che io avevo anche un certo pensierino ma è strano ero single era piccolo e era stagista non c'è che fai quei numeri qui dietro allora che vero congna questo è il podcast di Pinocchio lo trovi on demand e puoi ascoltarlo dove vuoi quando vuoi allora andiamo avanti ragazzi c'è ancora un sacco di roba ma tanta ma puoi scegliergli un macello è che di alcuni ne arrivano tipo eh Spice Girl ne sono arrivati 500.000 tantissime di Dose on Scree tipo 4.000 una roba una roba fuori controllo alcuni tolla ma carena tantissime anche lei assenti dei Michael Jackson che mi sarei aspettato eh e invece vedi e invece alle vedi scegliergli e no wheel, net and groove and now the body rail and over ride the face and now without a day now without a day che sentimento eh I never gonna dance with you guilty feel like a low wave that was easy to pretend I know that I'm not a one should I not bed that she's the friend the wasted chest and I will give up so I never gonna dance with you the dance within you bravissimo but now I'm gonna dance with you please please mamma ma l'ho cacciato un no river eh ma io questa la so la so la vuoi fare? eh dai faccio dance this shit and got forever now I never get into Miguel I never get to you Miguel adesso sono sempre mi che maiolo eh è una cittaccia di maiolo Miguel sono sempre un no cole l'ho out, and we need a march, and we need an sn or no d'acqua madonna signorina mastina Mastina uvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvcktvvvvvvvvvvvvvvvvvvvjvvvv ilvvvvvvvvvvvvvvldvvvvvvvvvv risentiamo il silenzio perché è troppo bella vai chi è nes as la nina signorina mastina na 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 chi è nes as la nina signorina mastina na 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 chi è nes signorina mastina mastina e tre volte e due volte allora cittura eh allora e c'è mastina e rimastina giusto no aspetta aspetta perché c'è il testo bello ma è un danza is a soul compendent you can feel it es a soul compendent you can feel it you can feel it è brava invest your hands in voices free your mind One day or another I wanna catch you I wanna catch you, catch you, catch you One day or another I can catch you, catch you Ravore I can catch somebody Cori mio She's a one She's a one Cori mio Cori mio She's a one E qui, papà come va Però poi ritorna Sì, com'era? We will find Socorri It's a Cori We will We will If it's Socorri Cori mio She's a one Bella Uff, difficile eh? Upside down Boy e chombi Inside down Brown and brown Upside down Boy e chombi Inside down Brown and brown Bella Everybody sing Everybody sing the song Do da, do da Everybody sing the song Do da, do da Everybody sing the song Do da, do da, do da All the do da day Everybody sing the song Do da, do da Everybody sing the song Do da, do da day Do da, do da day ah non era qui basta è ancora questa la metti alla festa la sera praticata per il nostro ingresso stai ascoltando il podcast di Pinocchio proprio soddisfatta vi posso dire il bello è che poi più il gioco va avanti più arrivano i professionisti perché si sentono nel loro e sentono di spendere le perle migliori chiudiamo con due che non possiamo non regalarvi come le è venuta l'idea di fare madre natura è che poi è Hare Krishna e anche qui sono consegne perché lo senti la disperazione il caldo la giornata la senti o almeno a me sembra di sentirla mi sembra di vederla però è una grandissima enorme presenza di spirito si no è una forza è quasi si è quella cosa è aggrappati alla vita coi denti c'è un colpo di regni per fare questa cosa mamma mia adesso andate a idratarvi è brava idratatevi idratatevi rilassatevi è finita noi ci sentiamo domani con glielo diciamo noi stanchi da buttare caldo ma entusiasti a Milano c'è una cappa ragazzi che se non piove non lo so domani piove dicono domani piove in piscina per rinfrescare domani piove va bene perché lì sono la pioggia che siamo secchi secchi anche la pelle è secca a domani ciao ciao Pinocchio torna domani alle 17 solo su Radio DJ Pinocchio no Grazie a tutti.